Spesso succede che forziamo le giocate, non facciamo quello che siamo abituati a fare, quello che ci riesce meglio. E quando forzi le giocate succede questo, ti breccano palla e subiamo in fase difensiva, molto semplicemente questo. Non è finita, il campionato non è assolutamente finito, il nostro obiettivo è quello di dare filo da torcere a tutti. Intimamente lo sappiamo bene qual è, però dobbiamo migliorare, è evidente. Abbiamo perso 2 partite, questa brucia. Però complimenti alla Generazione Calcetto, un'ottima squadra. Da martedì si riprende. Sta rompendo qualcosa. No, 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 assolutamente non si sta rompendo assolutamente niente, anzi il gruppo è unito e compatto, semplicemente che a differenza di altre squadre che scelgono di fare magari un gioco no, un po' più difensivo, un po' più classico, noi scegliamo di fare un gioco un po' più divertente, almeno ci proviamo e se non ti riesce inevitabilmente la prestazione non arriva. Se la prestazione non arriva perdi, perché poi giocare dietro 3-1 no? Molto facile. Quindi dobbiamo migliorare, è evidente, perché poi alla fine quello che contano sono i risultati. Però non molliamo, il campionato è molto lungo, c'è una grande squadra che verosimilmente lo vincerà a mani basse, poi per il resto ci sono i playoff e noi quello è il nostro obiettivo ed è assolutamente alla portata, quindi si può perdere, però si ricomincia da martedì. Grazie, in bocca al lupo al capitano dell'Eurmassimo. Ciao, grazie a voi ragazzi.